Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi nella Live Splash del vostro Marietto veneziano. Oggi parleremo di quelle persone che nel 2011 speravano in tutti i modi che ci fosse il salto quantico, il salto di qua, il salto di là, l'arrivo degli extraterrestri, l'invasione degli alieni, gli angeli colorati, Michelangelo. E adesso invece sono i propagatori del sistema, mettiamoci ancora mascherine, sta tornando il Covid, e di qua e di là e su e giù. Insomma, di quel branco, di quella branchia di persone che istintivamente, non perché gli hanno fatto il lavaggio del cervello, perché il Marietto queste cose non le dice, non perché sono un po' stereotipati, queste cose assolutamente il Marietto non le dice, non lo vuole fare intendere, ma di quelle persone, insomma, che per indole, non dico che vogliono sempre saltare in soccorso al carro dei vincitori, però hanno quell'istinto atavico di andare verso il pensiero di potere, no? Cari miei, la situazione è chiara, come dicevo già nel Marietto del 2010, nessun salto quantico, nessuna settima dimensione, nessuna angeli che ci vengono a parare fondoschiena, e come lo diceva nel 2020 che sarebbe arrivato un periodo, perché c'erano degli influssi planetari nefasti che avrebbero toccato anche l'Italia, ma non solo l'Italia, avremmo avuto sicuramente una guerra con l'orsetto. E questo, che cari miei, ci crediate o no, stranamente è avvenuto. Chiaramente nel 2010 mi dicevano che ero uno visionario e anche nel 2020 mi dicevano che ero uno che le sparava grosse. E invece qui grosse le sparano solo i russi, per il momento. Adesso il problema è che siamo in un guado, no? Come mi aveva promesso Marietto, 14 milioni di nuovi poveri d'Italia, cioè gente che avrà la casa ma non avrà i soldi per pagare il mutuo, gente che avrà la corrente ma non avrà i soldi per pagare la corrente, gente che avrà il cellulare e non avrà i soldi per pagare la rata mensile. Signori, siamo entrati in una nuova fase. O di preparazione proprio alla guerra fisica. Adesso è una guerra economica, è una guerra psicologica e diciamo che non è che la stiamo perdendo, perché i nostri militari sono sempre sulla breccia, però diciamo che con questi personaggi che girano sui social e fanno gli influencer un po' così così, insomma, qualche pecca nella nostra difesa c'è. Noi sappiamo che il Marietto e il Legardo sono sempre sul pezzo, sappiamo che abbiamo questi circuiti radionici gratuiti da poter utilizzare e quelle persone che non si fanno, capite anche voi che abbiamo un sacco di persone che si sono fatti 3 dosi. Io ho solamente 3 o 4 persone che non erano miei clienti, per fortuna, ma era gente che conoscevo, che purtroppo istantaneamente, dopo pochi mesi che hanno fatto la terza dose, purtroppo volere o volare, se ne sono andati a questo pianeta. C'è chi dice che è una sfortuna, c'è chi dice che poteva andare anche senza terza dose, ma questi qui erano fior fior di gente con un fisico spettacolare. Eppure, dopo la terza dose, anche loro non hanno voluto ascoltare il Marietto, non hanno voluto prendere certe decisioni e chiaramente adesso i familiari stanno pagando il loro tributo cioè anche i familiari hanno fatto la terza dose e sono sempre al medico a farsi controllare il cuore, la pressione, il sangue e via dicendo, no? Quindi siamo in un periodo di transizione difficile, finirà nel 2029. Quindi chi si è preso per tempo, ha fatto i sigilli, i circuiti, il ciondolo magico, il sigillo di Mosè, chiaramente è blindato il suo corpo eterico. Per gli altri, come diceva mio padre, il mio vecchio, io penso ai miei figli e gli altri devono pensare ai loro figli. Quindi, se avete dei figli, pensateci bene a correre dietro a questi pifferai magici, che poi non vi portino in posti che voi non conoscete. Questo perché vi dico questo? Perché continuano a chiamarmi committenti che mi dicono: ma guarda che quello dice così, quello dice così, sì, ma quello diceva anche nel 2012 che venivano giù gli extraterrestri a salvarci, e quello diceva che bisognava fare la terza dose, e poi è morto il marito, quello, tra virgolette, oppure l'altro è morto di infarto. Mettiamola giù così, no?
Quindi, cari miei, attenzione a quelli che vi vogliono portare sulla falsa strada. Sta arrivando ancora un periodo difficile, un periodo impegnativo, un periodo in cui bisogna investire nell'eterico, perché chi comanda il corpo e il mondo eterico comanda il mondo. Tutto il resto è puffa, capite? È nulla. Bene, cari amici, grazie di avermi ascoltato. Se volete un consulto, sapete che il Degarma Veneziano sono qui per voi. Grazie e alla prossima. Ciao.